si mette un altro tante mio di nuovo daniela al tramonto a sunset che da tanto che non mi fa su un salato in tante massette ok grazie eccolo qua ciao ragazzo come ti chiami ciao piacere carmelo katana andiamo andiamo a fare andiamo a volare sei pronto se non sorridi io non saluto saluta parto in 5 bella ci vediamo dentro grazie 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 Sìììììì! ok bravo ragazzo ok come è andata da dio proprio grande saluta ciao a tutti